Noi siamo il Veneto. Noi siamo il Veneto, siamo una regione autonomista, siamo un'altra cosa. A me non interessa, a me interessa il Veneto. Quello che succede a Roma poco importa, anche perché lì hanno dinamiche, liturgie che io francamente non capisco, non conosco il lemmario romano, non mi appartiene, ma mi interessa anche poco. Se una corsa solitaria della Lega alle prossime elezioni regionali possa avere ripercussioni nazionali, poco importa. A Roberto Marcato continua la polemica dopo il passaggio di 2 consiglieri regionali dalla Lega a Fratelli d'Italia. La sferzata dell'assessore leghista però va anche al suo partito. Io ho l'impressione che stiamo un po' troppo morbidini, dobbiamo reagire, dobbiamo essere un po' più fermi, dobbiamo dare una prospettiva, dobbiamo tornare ad essere la Lega, qui non stiamo giocando. E poi sul tema dei transfughi la domanda che io mi faccio: con la Lega il 49,9 come era 5-6 anni fa e Fratelli d'Italia al 3 avremmo visto questo passaggio? Questa è la domanda. Ora, prima di capire chi correrà alle prossime elezioni, è il momento di capire quando verranno indette. Intanto bisogna capire quando si andrà al voto, perché noi viviamo in un paese in cui non è ancora certo quando si va al voto, e già questo insomma racconta molto di questo paese. E dopodiché, una volta che si capisce quale sarà la data, io spero che quanto prima si decida anche chi sarà il Presidente. Per quanto mi riguarda, io continuo a sostenere che se non dovesse essere della Lega noi dobbiamo andare da soli. Se dovesse essere della Lega, ecco, io spero quantomeno che sia un valore aggiunto rispetto al valore del partito, perché se dobbiamo mettere un Presidente o una Presidente che ricalca esattamente il valore del partito senza nulla dare in più, non ha nessun senso.